5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, destra 4 più sì, 200, destra 4 più corta, destra 4 più corta, per tornante sinistro 2 apri, tornante sinistro 2 apri, 50, tornante destro apri, 100, ritarda a destra 2 tieni, in tornante sinistro apri, per alcancello tornante sinistro apri, in tornante destro inganna, per sinistra 3 vai più apri, 70, al cartello sinistra 3 meno tieni, in tornante destro, 100, all'albero sinistra 3 vai, 70, destra 4 vai, per occhio sinistra 4 meno meno sporca, no, questa qua è molto sporca, no, per sinistra in destra 4 vai corta, per sinistra sudosso, in inversione tornante destro stretto sporca, occhio qua, per destra 4 vai più corta, tieni, in sinistra 5 meno meno fondo, occhio no, in destra 4 vai corta, in sinistra 5, in destra 4 vai cortissima, 100, alla casa 6 a destra, gigante 2 larga, per destra 50, al cancello, destra 4 più corta, no, in sinistra 5, 150 a vista, sinistra 3 meno sporca, in destra 4 vai corta, in sinistra 5 meno meno lunga, in dosso dritto, in sinistra 100, alla casa tornante destro, 70, sinistra sudosso, per sinistra 3 vai, sinistra 3 vai, ripeto, al muro sinistra 4 vai più corta, per sinistra 5 meno meno corta, 70, ai cartelli destra 4 tieni, per sinistra 4 vai, dopo la casa diventa 3 meno meno in bivio, subito a destra 3 meno meno, per tornante sinistra 2 meno meno, in tornante destro 50, 50, agli alberi, indosso, in sinistra 3 meno, 50, sinistra 4 meno fondo, in sinistra 5 meno meno lunga, per destra 4 meno meno, per sinistra 4 più, in alla cappella, in destra 3 meno, tieni sì, alla cappella, in destra 3 meno, tieni sì, 50, sinistra, 150, destra 4 vai, in sinistra 3 meno lunga, tieni, sinistra 3 meno lunga, tieni, vai, vai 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 vai